il tempo il tempo rimane muto un altro cerchio si chiude quasi di nascosto la vita trova in me una strada nuova me ne sono andata un giorno non sono più ritornata alla terrazza della mia adolescenza dalla quale salutavo il mio amico vulcano nel suo nimbo il cuore resta giovane cammino allegramente sotto la pioggia ma i giorni i giorni si spengono spudoratamente